Amore, non tanto so far karaoke! Sì, dai! Lei ha studiato tanto! Brava! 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 Vai, dai! Non è sentito perché a me emoziona la profondità della casa! Ma non riesco a capire se stai parlando seriamente? No, no! Che cosa sta? Stai fotografando la mia pelata? È brava! No! Vai, it's, it's! Sì, qua! Si tratta un troppo che poi c'è l'uomo! Che bella!